Non solo un momento che mi fa venire alla NASA Ma non prendi una pasticca perché lei rimarrà, è mia sorella E perché questo, Stefani? Perché l'ha deciso lei? Assolutamente sì E perché è lì che non è in grado di decidere niente Lui è il presidente Esatto, potrebbe anche essere Putin o è il Papa Ma è un presidente all'insaglio per quanto mi riguarda Qualcuno sta minacciando la tua vita Ma ti assicuro, non è vero Non ho pensato così prima Non è vero Mamma, so che ti è difficile a metterlo, ma rifletti Sai bene che è possibile Reggio si alza in piena notte Viene al casino, torna a casa sua, puzza lì, gasolio Non ci vuole un genio per capire cosa avrà fatto Reggio non vuole farti male, ma lo farebbe mai Mamma, avresti dovuto vedere Sulla terra, sacerologo nei suoi occhi Non ha mai visto uno sguardo così Soprattutto quando gli ho detto che non avrai lasciato sua figlia E allora perché gliel'hai detto? Se sapevi come avrebbe reagito Che ti prende? Sei diventata sospettosa adesso Hai un genio? Cerchino di...